Le scarpe sono troppo larghe, ma l'importante è che abbiano il dacco alto e luccicante. Le calze a rete sono quelle di ieri e dell'altro giorno ancora, ma servono a poco se te le devi togliere per dieci volte di fila. Il rossetto è acceso quanto basta e allarga una bocca che ha smesso di parlare troppo tempo fa. Il mascara prova a rimettere in vita pupille che sembrano sassolini di un viso fermo come uno stagno. Vent'anni mai vissuti. Vent'anni che se ne sono andati sul sedile di qualcuno quei minuti contati. Ci sono finestrini che si abbassano e voci che chiedono quanto costa il biglietto per salire sulla giostra. Camicie che si sbottonano e maniche vanno ovunque. Ci sono attimi che quei due sassolini a forma di occhi vorrebbero dimenticare, ma non ci riescono mai. È tutto così limpido, sotto la luce della notte. Tutto così chiaro e senza bisogno di spiegazioni. dita bianche contano i soldi non bastano, sono troppo pochi e allora le dita bianche si incazzano e colpiscono la pelle nera fino a quando lo diventa viola e non è un gioco di prestigio. Basta aver venduto l'anima e può riuscirci chiunque.